5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 sale, destra 4 più, destra 4 più 50, destra 4, in sinistra 4, in attenzione, destra 3, in sinistra 3, tra 4, destra 3, in sinistra 3, sinistra-destra veloce, sinistra-destra veloce, in attenzione, sinistra 3 chiude, per sinistra 3 chiude questa, sinistra 3 chiude, alla roccia destra 5 lunga e sconnessa, in attenzione, sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, in destra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, in destra 3 meno meno, tutto sconnesso, 50 sconnessi, destra 4 più taglia, per destra 4, sinistra 4 più taglia, per destra 4, per destra 3, per attenzione, destra 3, subito, sinistra 2 sale, destra 3, per subito, sinistra 2 sale, sinistra 2 sale, sale, 50, destra 2 non tagliare, non tagliare, sinistra 3 lunga, in destra 4, sinistra 3 lunga, in destra 4, destra 4 in sinistra 3, in sinistra 3, alla rete destra 3, alla rete destra 3, in sinistra 4, destra 3, in sinistra 4, per piega sinistra non tagliare 30 ritarda destra 3 30 ritarda destra 3 sinistra 4 lunga lunga tossata lunga lunga tossata attenzione la roccia destra 3 in più destra 3 più per destra 4 più 50 dosso dritto 50 piega destra sinistra 5 più lunga 100 cartelli attenzione in cassa alla cabina sinistra 3 più 50 destra 4 subito sinistra destra veloce non tagliare attenzione a sinistra sinistra destra veloce non tagliare vai 100 sinistra 4 in attenzione destra 3 meno sinistra 4 in attenzione destra 3 meno sinistra 4 per destra 4 dosso dritto sinistra 3, non tagliare sporco non tagliare sporco, destra 2 e cira sinistra 4, lunga rail sinistra 4, lunga rail piega destra in sinistra 5, lunga lunga sinistra 5, lunga lunga 50, sinistra 4, stacca tornante destro in fondo, stacca tornante sinistro scusa, tornante sinistro destra 5 destra 4, due tempi 1, 2, tornante destro sporco eh, tornante destro sporco sinistra 5, lunga alla pianta, tornante sinistro 5, lunga diventa tornante sinistro qua diventa tornante sinistro sporco destra 3, lunga non tagliare, sporco lunga non tagliare, sporco 150 rail, destra 2, 150 rail, destra 2, in sinistra 3 sporca, destra 2 in sinistra 3 sporca, destra 2 sinistra 3 sporca, 50 sinistra 5, destra 5 sinistra 5 sinistra 4, attenzione destra 3, lunga sporca destra 3, lunga sporca al cartello sinistra 4 al cartello sinistra 4 in attenzione destra 2 in sinistra 3 più destra 2 in sinistra 3 più sinistra 3 più in destra 4 lunga 50 al punto rosso destra 3 non tagliare 50 destra 3 non tagliare in sinistra 3 100 occhio sinistra 4 più sinistra 4 più 100 in attenzione sinistra 4 più più in cassa sinistra 4 più più attenzione in cassa per destra 3 non tagliare destra 3 non tagliare 50 sinistra 4 sconnesso 100 al muro di dritto destra 2 di fronte destra 2 in sinistra 3 per arrel destra 2 80 sconnessi destra 4 in sinistra 3 lunga sconnesso e scollina fatto sinistra 3 lunga scollina scollina per sinistra 4 in destra 3 lunga sinistra 4 in destra 3 lunga sporco sconnesso 100 attenzione strettoia attenzione strettoia a sinistra entri in sinistra 4 meno 100 sconnessi destra 4 lunga lunga rail non stringere 4 lunga lunga rail non stringere non stringere vai per destra i 5 50 e attenzione destra 3 chiude 50 attenzione questa destra 3 chiude sinistra 5 lunga 2 tempi lunga 2 tempi 1 2 destra 4 in sinistra 4 attenzione meno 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 50 sinistra 5 non tagliare 5 non tagliare sinistra 4 lunga non tagliare ancora sfiora sinistra sfiora destra sfiora sinistra sfiora destra in fondo attenzione sinistra 2 sinistra destra sinistra 2 destra 3 sconnessa attenzione sinistra 2 per sinistra 4, 50 sconnessi, destra 3 più lunga sconnessa destra 3 più lunga sconnessa questa 50, attenzione destra 3 sporca destra 3 sporca attenzione piega sinistra con acqua sinistra con acqua, destra 3 sporca qui sporca qui piega sinistra, in sinistra 2 attenzione, Ginganna entra a destra sinistra, entra a sinistra 100, destra 4 più alla cappella attenzione, sinistra 3 meno scende vai vai, 100, destra 3 non preoccupare, destra 3, stai buono sinistra 4 meno meno per sinistra 4 in destra 4, attenzione, tossata destra in sinistra 4 con dosso destro per destra 4, occhio dosso, tieni poco sinistra scende sinistra 3 meno meno scende sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno per sinistra 4 meno meno non tagliare attenzione, stacca tornante destro 100 sinistra, attenzione, stacca tornante destro 50 sconnessi destra 5 sconnessa attenzione, strettoia entra a sinistra entra a sinistra destra 3, attenzione allo specchio sinistra 2, tieni esterno destra 4 arredo destra 4 più in attenzione e Muretti sinistra 3 sinistra 3 i Muretti in destra 3 sconnessa in sinistra 4 sconnessa questa questa è un'uscita destra 4 non tagliare in sinistra 3 subito in foto in Cingan entra a destra, a sinistra subito destra 100 sinistra 4 al palo attenzione, sinistra 2 sinistra 2 al palo terza 4 più vai 100 alla piazza attenzione, sinistra 2 sconnesso 100 sinistra 3 più attenzione che può scivolare sinistra 3 più destra 4 lunga lunga attenzione alla figa chiude lunga lunga alla figa chiude in sinistra 4 attenzione chiude sul ponte sinistra 4 diventa 3 sul ponte tonte 100 tornante destro largo 50 sinistra 5 100 attenzione, destra 3 più più destra 3 più più per sinistra 5 vai in destra 5 vai ok bandiera su fuori giro no, ne fatti non già siamo formati infatti terza seconda stai a mettere la terza ma è entrata terza seconda stai a mettere la quarta sì stai a mettere la quarta sì tre giù stai a mettere la quarta